Walter, Walter, devi mettere questi in inglese, così... Viva il cuore, la testi di questa voce, la fattura, la fattura, la fattura, la fattura! Viva il cuore! Viva il cuore, la senti questa voce, va fa culo, va fa culo! Viva il cuore! Viva il cuore! Lui è attivista, tutti i canini sono attivisti! Viva il cuore! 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 Viva il cuore. Viva il cuore! Viva il cuore! Viva il cuore con l'inter esse bambini! Grazie a tutti.